Bentrovati con A voi la linea, ancora elezioni in primo piano. Dopo la riconferma a sindaco di Pordenone, ieri sera Alessandro Ciriani, sotto la loggia del municipio, ha raccolto l'abbraccio dei suoi sostenitori dedicando con un bacio il successo alla moglie Silvia e ai figli. Alla gente ha detto che saranno altri 5 anni con sfide importanti da affrontare tutti uniti. Ecco la festa e il suo discorso. Il sindaco di Pordenone Alessandro Ciriani. Abbiamo vinto! Per più di un mese, anzi direi per quasi 3 mesi di corsamento del nostro programma. Volevo solamente ringraziarvi per la vostra presenza, fare il primo ringraziamento più sincero a mia moglie e ai miei figli perché era legata a una partita molto importante che non riguardava me, ma riguardava l'intera comunità di Pordenone. Secondo ringraziamento voglio farlo di cuore, sinceramente, a tutti i candidati, indipendentemente dalla loro eligibilità, sono stati la spina dorsale della nostra azione. Dalle forze politiche più forti a quelle che magari hanno raccolto di meno, tutti hanno speso ogni energia per consentire al sottoscritto di affermarsi come sindaco. La cosa più importante che ho detto alle televisioni è questa, che il ringraziamento va alla città, perché questo risultato così importante, il provvedimento, è la certificazione della bontà delle azioni amministrative di questi 5 anni. È stata caratterizzata da troppe polemiche, da troppi scontri, da un clima talvolta avvelenato che la città non meritava, perché se lo scontro fosse stato più sul merito e meno invece finalizzato a cercare di mettere in ombra la nostra azione, probabilmente anche la città avrebbe risposto in maniera diversa. Fermo restando che questo consenso ci permette di dire abbiamo fatto bene e abbiamo anche una provvista finanziaria superiore a quella che abbiamo avuto negli ultimi 5 anni per continuare a cambiare la città, a migliorarla, a garantire servizi ai pordenonesi in linea con le loro aspettative. Ciò che più mi interessa però è che questa comunità umana che si è formata, questo gruppo di persone che nel tempo non si ha aiutato, le tantissime persone che mi hanno sostenuto nelle liste o fuori dalle liste, continua ad essere coesa e unita, perché i 5 anni che ci attenderanno non avranno la pandemia, ma avranno sicuramente un occhio, una luce puntata sulla nostra amministrazione per verificare se quello che abbiamo promesso ai cittadini era realtà o erano solo promesse elettorali. Tanto che noi abbiamo la consapevolezza, la certezza che non erano promesse elettorali, ma che in realtà avremo bisogno di tutti per convincere il problema la prossima volta a votare. Io credo che questo ente, che è l'ente di prossimità, quello della democrazia diretta, quello che incontra i cittadini, che ascolta i bisogni, che intercetta le necessità e le esigenze, meritasse addirittura un consenso più alto non in termini percentuali, ma di affluenza dei cittadini. Il nostro compito di tutti sarà quello di questa sfida epocale di investire decine di milioni di euro, di coinvolgere i cittadini, di ascoltarli, di renderli partecipi affinché si rendano conto di quanto complicato, di quanto complesso, di quanto faticosa è gestire una macchina amministrativa, ma insieme tutta questa fatica diventerà più facile. Un abbraccio, grazie di cuore. Il
Il colpo di scena elettorale di Tor Viscosa con il riconteggio delle schede e il pareggio tra i candidati Enrico Monticolo e Marco Turco ha scaldato gli animi ieri sera in paese. Come detto, nuovo sindaco è Marco Testa, ma lo sfidante, che per qualche ora era convinto di essere il nuovo primo cittadino, sta valutando se ci sono i presupposti per il ricorso. Isabella Gregorato ha raggiunto a Tor Viscosa il nuovo primo cittadino. A te la linea, Isabella. A Tor Viscosa c'è stato un testa a testa fino all'ultima ora e ancora adesso si sta ad aspettare che cosa potrà succedere in futuro. Nel frattempo Marco Turco, che tra l'altro era già in amministrazione comunale come assessore ai lavori pubblici, è stato nominato, è stato eletto sindaco di Tor Viscosa. La nomina è stata fatta a notte fonda. Ma che cosa è successo? Perché fino all'ultimo momento siete stati lì testa a testa, c'è stato un riconteggio dei voti? Allora, sì, è stata veramente una serata al cardiopalma ieri. Io ho vissuto la cosa da casa, mi mandavano ovviamente i messaggi finché hanno funzionato, poi mi chiamavano perché WhatsApp non funzionava più, ma sono uscito alle 8:30 quando mi hanno detto: guarda, sei il sindaco di Tor Viscosa perché i risultati sono risultati a pari merito tra te e Monticolo, ma essendo tu il più giovane sarai proclamato sindaco. A che sono uscito, sono andato ai seggi elettorali e là ovviamente mi hanno spiegato quello che è successo. Mentre nel seggio numero 2 e nel numero 3 le cose sono andate lisce, nel seggio numero 1 i conti non tornavano, le schede, il numero delle schede, i conteggi non battevano, al che il presidente di seggio ha ritenuto di contare più volte e rifare il conteggio delle preferenze e alla fine, a notte fonde, ha fatto il verbale dove la conclusione era che io e Monticolo avevamo i medesimi voti, quindi 545 voti a testa. Quindi non è stato lei a chiedere il riconteggio, è stato il presidente di seggio che si è accorto di anomalie? Esattamente, proprio così. Il presidente di seggio aveva notato che appunto qualcosa non tornava, c'era un'anomalia. Purtroppo nel sito dell'ANCI, quello dedicato alle elezioni, qualche ora prima erano usciti i dati provvisori dove davano Monticolo sindaco con 4 voti di vantaggio. Ovviamente il mio avversario ha iniziato a festeggiare in piazza e a notte fonda ha dovuto mandare giù un boccone amaro. Legittimo ritengo che lui faccia i suoi ricorsi, la sua richiesta di riconteggio, tant'è che lo hanno verbalizzato ieri sera al momento della mia proclamazione i suoi delegati di lista. Com'è vero che qui in piazza ieri sera ci sono stati dei momenti un po' così, un po' di tensione per quanto stava succedendo? Effettivamente ieri, quando noi ci siamo spostati dai seggi che sono al palazzetto e il responsabile dell'ufficio elettorale ci ha invitato a venire qua in municipio per la proclamazione, arrivati, parcheggiate le macchine davanti al municipio, c'era qualcuno che urlava in maniera abbastanza volgare, parole insomma denigratorie nei nostri confronti, ma comunque evidentemente sì, qualche brindisi di troppo ha provocato anche questo. Senta, a questo punto lei è sindaco con lo stesso numero di voti no? Appunto di Monticolo. E come ci si sente adesso? Perché si deve pensare un attimo, la popolazione è divisa equamente. Ma effettivamente una valutazione sul voto bisogna farla. Intanto bisogna evidenziare che la popolazione è divisa in due tra chi è andato a votare e chi non è andato a votare, perché abbiamo il 51-52% di votanti e il resto non ha votato. Anche questo qua secondo me ha giocato a nostro sfavore ed è un dato da tenere conto. Per quanto riguarda invece le preferenze date tra la popolazione, tra il 52% della popolazione che è andata a votare, abbiamo un pari merito. Ecco, la nostra valutazione fatta così su due piedi è che nel seggio numero 1 e nel seggio numero 2 noi siamo risultati vincenti, quindi avevamo
più voti rispetto ai nostri avversari. Ecco, spieghiamo ai nostri telespettatori, 1 e 2 sono quelli del centro. Esattamente, 1 e 2 sono i voti del centro, mentre il seggio numero 3 sono le periferie. Per periferie si intende la frazione di Malisana e le località a Rodola Nuova, Villaggio Roma e Chiarmacis. Ecco, lì noi abbiamo effettivamente perso 98 voti che dobbiamo in questa maniera, evidentemente è un segnale che ci lanciano, no? Probabilmente le frazioni si sentono un po' abbandonate, un po' poco tenute in considerazione da noi. Ecco, noi sì, tra l'altro malgrado i numerosi lavori che stiamo facendo e che abbiamo fatto, evidentemente dobbiamo coltivare di più le periferie e fare più attenzione alle esigenze delle periferie. Questa sarà una cosa che noi faremo. Sicuramente io sarò il sindaco di tutti, anche di quelli che non sono andati a votare e anche di quelli che hanno votato per Duz o per Monticolo. Ci fermiamo adesso per una breve pausa pubblicitaria e ci ritroviamo subito dopo. Bentrovati per la seconda parte di A Voi la Linea, che apriamo con un collegamento in diretta col Comune di Udine, dove c'è la nostra Paola Treppo per la riunione della Giunta Fontanini. Paola, a te la linea. Sì, Monica, si è appena conclusa la conferenza stampa di giunta. Qui a Udine siamo con l'assessore Cigolot che ci dà alcune notizie su un progetto finalizzato alla valorizzazione del Natale, un altro progetto, perché Udine, sappiamo, già ne ha promosso uno per rendere Udine la città della luce, come ha detto l'assessore Franz, con illuminazioni dei borghi. Qual è quest'altra iniziativa? Buongiorno. Buongiorno, si collega alla tradizione del Natale friulano e un avviso pubblico, un bando che uscirà i prossimi giorni, indicativamente da lunedì 11, al quale potranno accedere le associazioni culturali, le Pro Loco che hanno sede nella città di Udine, le parrocchie, ma anche le associazioni di volontariato, proprio per proporre iniziative che verranno sostenute in parte dall'amministrazione cittadina, che si inseriscono nel calendario delle tradizioni del Santo Natale. Quindi illuminiamo ma anche rendiamo viva la città con chi? Con coloro che proporranno queste attività. Potranno essere concerti nelle parrocchie, potranno essere rappresentazioni teatrali, ma anche attività di animazione del centro. Potremmo vedere, non so, sfilare le cornamuse, adesso immagino tante cose, ecco, che si possono realizzare. Periodo in cui dovranno essere programmate queste iniziative va dal 15 di novembre al 15 di gennaio dell'anno 22, potranno partecipare tutti i soggetti che ho detto. La Giunta mette a disposizione 50.000 euro in questa prima fase, perché non è detto che poi in fase di valutazione delle domande si possa elevare la dotazione finanziaria. I progetti potranno essere sostenuti per un massimo di 5.000 euro ciascuno, fino a un massimo dell'80% della spesa prevista comunque, ecco questo, cioè se il progetto costa di meno non si danno 5.000 euro ma si dà in proporzione a quello che è il contributo che viene richiesto appunto per un massimo dell'80%. Vogliamo aprire le porte alla città a tante nuove iniziative, però che tengano presente dell'importanza della celebrazione della festività religiosa del nostro Santo Natale. Insomma, quindi sarà un Natale più luminoso di sempre, anche con più tradizione. Allora, intanto ringraziamo l'assessore Cigolot per il suo intervento. Ti restituisco la linea, Monica, ma per pochissimo, perché poi avremo il vice sindaco di Udine con novità sulla viabilità. Perfetto Paola, intanto torniamo alla maratona elettorale di ieri sera con il neosindaco di Aiello Roberto Festa, una scelta in controtendenza rispetto alla giunta precedente, dato che Festa era il capogruppo dell'opposizione in consiglio comunale. Vediamo. Sicuramente è una soddisfazione per come si è espressa la nostra comunità, un divario così importante non si vedeva. Di quanto? Di circa un centinaio di voti non si vedeva da credo più di 20 anni, quindi questo vuol dire che il messaggio che noi abbiamo cercato di portare avanti, di spingere, è un messaggio che è passato, la gente ci ha premiato per questo. Finito il primo tempo della partita, oggi in realtà inizia il lavoro, che è un lavoro importante, ci sono molte cose da sistemare, lasciate in eredità, e tante cose che noi abbiamo promesso nero su bianco
ai nostri cittadini e che dobbiamo sicuramente mantenere. L'unica remora così che un po' ci lascia nel dubbio è questo paventato patto di stabilità che a livello europeo si presuppone possa ripartire dal 2023, per cui il 2022 sarà per noi un anno impegnativo al massimo per riuscire a raggiungere gli obiettivi che noi ci siamo prefissi. Quando mancavano pochi voti all'ufficialità di Lanfranco Sette come nuovo sindaco di Latisana, ha parlato anche la consigliera regionale Maddalena Spagnolo, commentando i risultati della Lega in regione. Sentiamo. Un risultato importante, un grande lavoro per tenere coesa questa coalizione, e in altri comuni non c'è stata questa coesione e qui effettivamente la formula è stata vincente. Assolutamente, stiamo ancora aspettando gli ultimi dati, però a questo punto diciamo che il sorpasso sarà piuttosto netto e quindi questo ci inorgoglisce anche e ci fa capire, conferma quanto la scelta di unità del centrodestra sia la scelta vincente. A Latisana purtroppo non sempre è successo, ma quando il centrodestra si presenta diviso ha grandi difficoltà, quando si presenta unito riesce ad ottenere delle grandissime soddisfazioni e anche quindi presupposti per poter operare al meglio per la comunità. E con Latisana praticamente è una sorta di laboratorio politico, perlomeno così l'ha definita anche il sindaco. Effettivamente voi prendete esempio da Latisana anche da questo punto di vista? È un laboratorio politico perché a Latisana c'è sempre stato un grandissimo fermento politico, per cui le cose non sono mai state quelle scontate, ci sono sempre state delle soluzioni autoctone che dipendono appunto dalle diverse anime, tante per fortuna, che vivono Latisana. Alla fine la scelta di unità, probabilmente in particolare in periodi come questi, è quella che riesce a dare più sicurezza ai cittadini e a consentire un lavoro più approfondito, più serio, più coeso di tutta la comunità. Senta, per quanto riguarda il risultato complessivo a livello regionale nei nostri comuni, qual è il suo giudizio? Intanto vediamo tutti i dati, no? E analizziamoli con un momentino di calma. Sicuramente il periodo pandemico ha lasciato anche tutta una serie di esigenze e evidentemente di necessità e forse anche una certa timore delle persone, non lo so, dobbiamo analizzarlo però sicuramente con una certa calma. Come anticipato torniamo un attimo adesso in comune a Udine dalla nostra Paola Treppo che ci aspetta. A te la linea, Paola. Sì, rieccoci Monica con il vice sindaco Loris Michelini che ci parla di manutenzione di interventi sulla viabilità, una viabilità di qualità. Sì, parliamo del centro storico, due grossi interventi, soprattutto per quanto riguarda le nuove sistemazioni del porfido che riguardano alcune vie che sono via Cortazis, che sotto i sottoservizi diciamo c'è il porfido che ha avuto grossi problemi negli ultimi tempi e che andremo a rifarla completamente con il solito metodo, ultimo, quello ritrovato, cioè lo strato di cementizio riparato anche da qualche rete metallica, sopra del quale andremo a posizionare un piccolo strato di sabbia sul quale verrà messo il porfido legato con la resina che permette di tenere uniti i cubetti, quindi via Cortazis. Poi andremo a fare, questo è un progetto di fattibilità, quindi seguirà un progetto definitivo esecutivo, poi la gara e poi le opere. Parliamo di 600.000 euro totali, di cui 448.000 euro che vanno a gara. Quindi via Cortazis ho detto, poi sarà quel tratto di via Poscolo che va da via del Gelso fino a via Cavour.
si chiama via Poscole improprio, ma comunque quel tratto lì, poi completa con l'anello di via Canciani, che va, tanto per dire, vicino a piazza 20 settembre, dove c'è l'Hotel Astoria, per poi continuare fino a piazza 20 settembre completa, e andremo poi a confluire su via Battisti, quindi un intero anello che verrà rifatto completamente e quindi rimesso a posto col solito sistema che si diceva adesso. Poi oltre a questo abbiamo anche inserito una variante in corso d'opera sull'opera principale, che era quella del rifacimento di via Gemona, se vi ricordate, via Vittorio Veneto, via Grazzano, appena terminate. Adesso stanno lavorando in via Superiore. Inizialmente si prevedeva di fare solo metà, perché i soldi erano quelli destinati per fare metà. Abbiamo fatto il progetto definitivo anche per l'altra metà, quindi noi con questa variante, approfittando dei ribassi d'asta, andremo a completare tutta la via Superiore, più andremo a fare anche un pezzo laterale di via Grazzano, che è Viccolo San Giorgio, che meritava anche quello un intervento, più andremo a fare un lodges nuovo, che sarebbe quel servizio attiguo al marciapiede, che permette ai disabili, alle persone ipovedenti, alle persone in difficoltà, di poter raggiungere, diciamo, la via e anche il marciapiede in condizioni di sicurezza. Quindi lo rifacciamo completamente. Anche lì nella via c'è anche la sede diciamo, dell'Unione Italiana Cechi, quindi anche per questo lo facciamo, perché va a sostituire quello fatto all'inizio una decina di anni fa. Più andiamo anche a sostituire quelli che sono gli interventi sulle pedonali, tra il porfido e la pietra, andiamo a mettere uno strato appositamente destinato per unire la pietra al porfido. Quindi oltre a unire il porfido, uniamo anche la pietra al porfido, in modo che la cosa sia duratura e rimanga traccia di questo intervento nei futuri decenni, senza dover tornare ad intervenire. Così facendo, questa Giunta, credo che negli ultimi 3 anni, da quando si è insediata, abbia fatto quasi più di metà, se non 3/4 dei lavori del centro storico, che verranno terminati il prossimo anno. E allora ringraziamo il vice sindaco Loris Michelini. In giunta si è anche parlato dei festeggiamenti e della celebrazione di quelli che saranno i 100 anni dell'Ater. Ci sarà una mostra che sarà allestita in alcuni spazi della sede del comune, dove saranno messi in evidenza non tanto gli edifici quanto le persone che abitano all'interno di questi stabili. E questa era una notizia in più. Monica, qui da Udine ti restituisco la linea. Grazie Paola, noi torniamo alle elezioni, andiamo in provincia di Pordenone, perché con la fascia tricolore ha parlato anche il primo cittadino di Vivaro confermato in municipio. Sentiamo Mauro Candido. Una cosa è certa, che a Vivaro abbiamo avuto un consenso schiacciante, non solo in termini di percentuale, ma anche di numero di voti effettivi che sono stati dati alla nostra lista, nonostante la pandemia in atto e il conseguente minor afflusso di votanti appunto ai 2 seggi. Sono molto contento del risultato ottenuto, è stato di gran lunga il migliore degli ultimi 4 tornate elettorali e la squadra ha fatto davvero un ottimo lavoro e adesso continuiamo a lavorare con entusiasmo per Vivaro. E per oggi è tutto, grazie per essere stati con noi, vi auguro un buon pomeriggio.